Dai, solo per provare. Ma che vuoi che ti succeda? Per una volta si può fare. E poi in discoteca, se non ti sbagli almeno un po', ti diverti solo la metà. Io non sono una debole. Io non sono come gli altri. Io smetto quando mi pare. Io non sono come gli altri.